Col video eh! Vai, vai col video! Ma io non vado! Vai, vai, vai cazzo! Vai che ce la fai! Ehi! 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 Il Presidente ne che piace, hai dosi, dosi! Ehi! Dosi, dosi! Vi ce la dosi, dosi! Ehi! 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 Esnici! Oh, non sei stato, c'è. Ma sei stato, c'è. Aspetta, aspetta, aspetta Ma sta cagasotto che la vogliamo Invece passasse sulla destra, no sulla sinistra Oh, vai in protezione, mi stai spendendo il tuo voto per si dire Guarda, guarda, guarda Stava bene, stava bene Luca, sta salita dalla vanne fa Dalla vanne fa Guarda, eh Ehi, suzzutino, eh Guarda, eh Ehi, suzzutino, eh Ehi, suzzutino, eh Guarda, guarda V tumblr Guarda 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 E' finito. Ma vai un metro avanti. Lascia. Ma vai un metro avanti, ma vai un metro avanti. Grazie a tutti.